La tua pelle è un ecosistema. È un insieme fatto di cellule e batteri, di nei e di carezze. Ha le sue risorse, le sue leggi, ha i suoi confini, anzi è essa stessa un confine. Ha la capacità di autorigenerarsi. Il tuo compito è quello di prendertene cura, di fare in modo che possa essere sempre se stessa, di aiutarla a costruire giorno dopo giorno il suo equilibrio. Amala così, senza trascurarla, senza cercare di cambiarla, senza appesantirla con gesti superflui. Amala piano, dolcemente, che sia la terra dove abiti, sia la persona a cui tieni, la pelle che indossi. Amala così, guardala vivere. Fare l'acne giovanile e la vecchiaia. Lo diceva Totò, ma lui era un comico, un po' come tutti i comici, era un po' un pessimista. Io no, non sono d'accordo, io sono l'esatto opposto del pessimismo, io sono la scienza. E la scienza è il contrario del pessimismo. Mi fa sorridere quando sento contrapporre la scienza alla fede. Ma che cos'è la scienza se non fede in un mondo migliore? Che senso avrebbe fare ricerca se non pensassimo che c'è ancora qualcosa da provare? Come potremmo sperimentare per giorni, notti, mesi e anni se non fossimo sorretti da una tenace fiducia nel futuro? No, signori, ci sono troppi pregiudizi sulla scienza. Il rigore, dico, il rigore scientifico, ne parlano come fosse freddezza. Ma che cos'è il rigore scientifico se non la precisione con cui dosi la tua pappa per il colombino, l'attenzione con cui conti le gocce di antibiotico per il tuo cane, l'esattezza con cui pesi gli ingredienti per preparare proprio quella torta, quella torta. Quando ho incontrato la scienza, mi sono lasciata modificare. Ho lasciato che gli umani mi studiassero, mi imitassero, mi usassero. Perché ci sono degli usi di cui sono fiera. Dissetare, idratare, purificare. La scienza, l'ecobiologia hanno affinato queste mie capacità e io ne sono orgogliosa. Amo coccolare la vostra pelle e lasciarla integra, pulita, pura. Amo la delicatezza, amo la danza della quotidianità, amo svelare la bellezza che sta sotto tutti i vostri trucchi, perché la bellezza è trasparente, ricordalo, fluisce da dentro. Se la pelle del mare vi appare lucida e attraente, è perché io sono profonda, piena di vita. La bellezza è questo, profondità e vita che si riflettono sulla pelle. Tutto scorre, ricordalo. Perciò impara da me. Non perdere tempo a cercare di fermare il tempo. Rinnovati, invece, e vada solo a ciò che è.